Buongiorno e bentrovati in diretta a questo appuntamento con A Voi la Linea. Comincia questa sera il weekend delle Rally delle Alpi Orientali, che tra Cividale e le Valli del Natisone porterà auto moderne e storiche a gareggiare per i campionati italiani ed europei. Allora ci colleghiamo in diretta con Marco Pasquariello dal parco chiuso del Palazzetto dello Sport. Buongiorno Marco, a te. Buongiorno da Cividale del Friuli, siamo all'interno del parco chiuso della 56esima edizione del Rally Alpi Orientali, abbinato al rally storico che è giunto alla 25esima edizione, quello delle macchine storiche appunto. Con noi c'è il patron Giorgio Croce. Noi ricordiamo questa è l'edizione post-Covid dell'anno scorso, non si è potuta fare, quindi subito chiediamo quanto è stato complicato organizzare un evento di questo genere che porta persone praticamente da tutto il mondo. Esattamente, grazie di essere qui con noi perché per noi è una ripresa veramente importante questa dopo l'altro anno che non abbiamo potuto fare nulla. È stato tutto molto difficile, abbiamo dovuto accoppiare le due gare in 2 giornate, per cui abbiamo avuto l'onere, diciamo così, e soprattutto le popolazioni hanno avuto l'onere di avere 2 giorni di chiusura delle strade, parziale ovviamente. E noi siamo riusciti a mettere in piedi questa manifestazione con molta fatica, ve lo dico subito, però siamo stati premiati perché abbiamo ben 165 iscritti di equipaggi che vengono un po' da tutta Europa, perché la nostra gara, oltre che essere campionato italiano VRC, è anche Mitropa e anche CEZ, Central Europe Zone, della parte storica. E direi che è una bella soddisfazione perché nonostante la data infausta sicuramente siamo riusciti, vuol dire che la gente ha ancora passione di venire a fare le Alpi Orientali. Quello che mi è molto piaciuto e dispiaciuto nello stesso tempo è che molti sindaci mi hanno chiamato dicendo mi avete dimenticato, soprattutto nelle Valli del Torre eccetera. Io gli ho spiegato che le nostre normative Covid della nostra federazione intendono proporre delle gare con 3 prove soltanto, molto ristrette e molto concentrate, per cui non potevo fare come negli altri anni, prima le prove delle Valli del Torre e poi le Valli del Natisone, però io spero che il prossimo anno la cosa sia un po' tranquillizzata e riusciremo ad accontentare tutti. Ecco, raccontiamo un po' questo weekend che in realtà comincia già oggi, già questa sera, poi domani la gara VRC per le auto moderne e domenica invece quelle per le auto storiche. Certo, oggi pomeriggio, ieri pomeriggio e oggi in mattinata ci sono ancora le ricognizioni del percorso, quelle regolamentate, e il pomeriggio ci sarà lo shakedown che è una piccola prova nella zona di Cialla qui vicino, per cui molto facile da raggiungere, soprattutto le assistenze possono rimanere qui a Cividale e hanno la possibilità di provare su circa 3 km di prova le automobili, perché poi verso le 20 ci sarà la partenza dalla vecchia stazione di fronte alla Banca di Cividale, che è un nostro sponsor. E ci sarà questa partenza, subito dopo le automobili andranno in parco chiuso a dormire, diciamo così, per partire all'indomani per iniziare la gara vera e propria. Due giri di prove, Mersino di circa 21 km e poi il Trivio di circa 14 e qualcosa e Drenchia che è 13,80 km. Si girerà 2 volte e con intervallati appunto i parchi assistenza sempre qui a Cividale e l'arrivo sarà circa alle 18:30 a Cividale di nuovo nel luogo della partenza. Per cui speriamo che tutto vada bene. E poi l'indomani abbiamo voluto premiare un attimo le Valli del Natisone scegliendo l'ubicazione delle auto storiche a San Pietro Natisone, che la reputiamo un po' la capitale delle valli, e dove sono appunto alloggiate tutte le automobili storiche e anche quelle della regolarità. La regolarità è una nuova specialità che abbiamo importato e che per la prima volta si fa in Friuli.
ci contiamo molto, noi siamo molto appassionati di auto storiche e speriamo che anche lì siamo validi per il campionato italiano, per la Mitropa, per il CEZ, Central Europe Zone, e abbiamo tanti piloti stranieri ed è veramente... L'arrivo sarà di nuovo a Cividale verso le 16:30, 17 e speriamo che tutto funzioni perfettamente perché la manifestazione è molto ma molto complicata. Benissimo, ringraziamo il patron Croce di averci anche ospitato qui nel Parco Chiuso dove si stanno ultimando gli ultimi dettagli appunto prima delle gare del weekend che ricordo seguiremo in diretta su Telefriuli domani nel corso di Telefriuli Estate. Per il momento è tutto, restituisco la linea nello studio. Grazie a Marco Pasquariello. Ora andiamo a Lignano per gli incontri con l'autore con il vino, rassegna della quale è stato protagonista ieri sera Francesco De Filippo con il suo romanzo Prima sterminammo gli uccelli. Il giornalista e scrittore Francesco De Filippo ha presentato il suo ultimo romanzo Prima sterminammo gli uccelli, edito da Castelvecchi, agli incontri con l'autore con il vino organizzato al Pala Pineta di Lignano dall'Associazione Culturale Lignano nel Terzo Millennio, presieduta da Giorgio Ardito e curati da Alberto Carlini e Giovanni Munisso. Una doppia metafora sull'ambiente e sulle nostre inclinazioni più distruttive, un libro di 1000 voci che racconta un'umanità così poco compatibile con il mondo che la ospita. Anno 2035 d.C. I volatili di tutto il mondo sono presi da un impulso sconosciuto che li porta ad attaccare gli esseri umani. Mentre le argomentazioni ambientaliste hanno sempre meno mordente, i governi si attrezzano per attuarne lo sterminio totale. Ma è solo l'inizio. Tutto il regno animale, a poco, sembra prendere parte alla rivoluzione contro l'uomo. Anno 300.000 a.C. Gli esseri ultraevoluti che popolano il pianeta Taur, dopo secoli di guerre interne, vivono pacificamente finché un'ondata di radiazioni non diffonde un'anomalia tra i feti delle donne incinte. Ma le autorità planetarie credono di avere la soluzione. Per salvare la specie serve raggiungere un piccolo pianeta blu chiamato Terra. Ho immaginato che ci sia un momento nella storia dell'Homo sapiens in cui il regno animale all'improvviso si ribella contro il predominio degli uomini sulla terra e quindi di volta in volta una specie alla volta comincia a ribellarsi all'uomo e ad attaccarlo l'uomo, fino a quando in una visione distopica del futuro succederà qualcosa di bello e di terribile. Ora il fatto che io abbia scritto questo libro, Prima sterminammo gli uccelli, in un periodo anteriore alla pandemia, quando assolutamente non si aspettava che sarebbe accaduto quello che è sotto gli occhi di tutti, mi fa pensare che io sia stato tragicamente profetico rispetto a questa cosa. Ho il timore di scrivere qualcos'altro, aspetteremo. Tra poco ci rivediamo con la seconda parte di A voi la linea. Questo weekend riparte la Serie A e allora noi vi proponiamo una lunga intervista con Bruno Pizzul proprio per affrontare tutti i temi legati al campionato, in particolar modo relativamente all'Udinese, ma non solo, in questa ripartenza del calcio italiano dopo la straordinaria vittoria agli europei appunto dell'estate che si sta concludendo. Vi lasciamo dunque all'intervista realizzata da Monica Tosolini con Bruno Pizzul e grazie per aver seguito A voi la linea. A tutto Bruno Pizzul, in un'estate particolare dove lo sport ha dato tanto all'Italia in un momento difficile dove si spera in una rinascita, ci sono tanti argomenti che insomma ti sono familiari e che sarà un piacere trattare con te. Buongiorno intanto Bruno. Ciao, buongiorno a voi tutti, anche agli ascoltatori. Non è che con me approfondisci più di tanto, perché naturalmente continuo
a seguire lo sport, ma naturalmente ho anche delle grandi lacune perché non è che stia tutto il giorno a giocare con questi strumenti diabolici con i quali continuo ad avere scarsa familiarità. Però c'è sempre l'acume, l'attenzione, E beh, è lo chiaro, spunto. sai, la passionaccia è sempre viva dentro, no? Qualche volta ci si arrabbia, soprattutto con il calcio, che ci ha dato queste grandi soddisfazioni all'europeo, con l'ottimo lavoro di Mancini che ha ricompattato la squadra e ha consentito anche ai tifosi del calcio di riavvicinarsi alla nazionale, però per altri versi il calcio continua a percorrere strade che sono ampiamente discutibili, con questa sensazione che ormai conti più il denaro che tutto il resto, con le conseguenze che sono sotto gli occhi di tutti, a cominciare da questo calciomercato che è assolutamente indecifrabile, nel quale si stanno sviluppando delle situazioni che sono difficilmente comprensibili. Infatti, ma andiamo con ordine, una cosa alla volta. Torniamo un attimino all'europeo. Io ricordo benissimo il tam tam anche a livello nei social, ovunque, insomma, volevano Bruno Pizzul per la finale, ricordi? E tu invece quella finale Io avevo l'hai... già promesso, prima che succedesse questa impennata finale, io avevo già promesso al sindaco di Cormons che in occasione della finale avrei detto 2 parole, non telecronaca, così, perché in quella sera stessa si concludeva il Giro d'Italia femminile qui a Cormons, quindi c'era la serata di festeggiamento del ciclismo e ci è parso bello, no? Accomunare 2 degli sport più popolari che ci sono, e quindi sono andato lì e ho detto delle cose così, mica la telecronaca, però è stato molto bello e significativo. Sì. Tra l'altro con che atteggiamento ci sei andato? Nel senso che era Italia-Inghilterra in casa dell'Inghilterra e sinceramente erano poche le speranze di farcela, nel senso nella squadra di Mancini c'era fiducia, però nel contesto generale no. E quindi tu ci credevi che avremmo potuto farcela? Ma io ero abbastanza fiducioso, anche e soprattutto in considerazione del fatto che la nostra nazionale aveva fatto vedere anche nelle ultime partite con avversari di rango di sapersi adattare alle caratteristiche dell'avversario, mentre nelle prime partite dove era nettamente più forte anche sotto il profilo squisitamente tecnico, aveva adottato un tipo di gioco anche aggressivo, propositivo e via dicendo, con avversari di maggiore caratura era riuscita invece a fare un tipo di gioco un pochino più attento e più speculativo, e quindi ero abbastanza fiducioso. Certo è che quell'avvio rabbrividente con quel gol subito dopo qualche minuto aveva creato un po' di sconcerto generale, no? Poi pian piano la situazione si è venuta rinsaldando e devo dire che insomma la nostra nazionale ci ha regalato questa grande soddisfazione. Sì. Un europeo targato Mancini, ma quanta fiducia c'era in questo allenatore quando è arrivato? Ricordiamo che insomma arrivavamo dalle macerie post Ventura, lui ha fatto veramente un miracolo. All'inizio francamente ci sembrava un'altra di quelle situazioni particolari che hanno caratterizzato tutta la vita di Mancini, no? Che è arrivato troppo presto a giocare in Serie A, a diventare giocatore molto famoso, a diventare allenatore di squadre importanti in Italia. Sembrava che tutto gli arrivasse troppo presto, e anche lì qualcuno diceva ancora senza esperienza e via dicendo. In realtà lui è stato bravissimo soprattutto perché ha portato avanti la sua idea del calcio, che è un calcio nel quale occorre per forza di cose recuperare la capacità di sorridere, di divertirsi, ed è riuscito a stabilire in ambito nazionale quel clima particolarissimo che era nella Sampdoria, che vinse lo scudetto con Vialli e via dicendo, e si percepiva immediatamente dal di fuori questa straordinaria capacità dei ragazzi di stare assieme, no? In amicizia e stando in allegria tra loro, e tutto questo naturalmente, come dicevamo, ha consentito che intorno alla nazionale fiorisse la passione popolare. È stato bravo anche a scegliere lo staff, ha voluto Vialli accanto a lui, quindi sì, Vialli, ha formato altri un bel giocatori gruppo già della da Sampdoria, subito. no? Tutta. Sì. E in effetti quella Sampdoria era una squadra divertentissima, no? Guidata da un presidente unico che non poteva tornare in Italia, Mantovani, però voleva vedere
i suoi giocatori, allora portava ogni mercoledì a allenarsi la squadra a Chiasso, perché gli ultimi tempi era meglio se non tornava in Italia, però è un personaggio straordinario anche lui. Tornando a Mancini, si sperava che dopo quanto ha fatto vedere lui, quanto ha dimostrato, anche nel campionato italiano, nel calcio italiano, facesse scuola, lo seguissero. Secondo te, per quanto si sta vedendo adesso, qualcuno lo segue i suoi insegnamenti, oppure siamo tornati? Io sono convinto che molti dei suoi colleghi hanno cercato e continuano a cercare di stabilire anche nei rispettivi club questo spirito così particolare. Però non tutti hanno la personalità di Mancini e non tutti si trovano nella situazione così tranquilla, no? Perché il calciomercato e la pandemia hanno determinato una situazione di grave disagio in tante società, no? Succedono cose inaudite, no? Impensabili, giocatori che sembravano destinati a restare tutta la carriera in una squadra che se ne vanno, no? Succedono delle cose nelle quali è molto difficile riuscire a stabilire anche quel contatto interpersonale, umano, di amicizia tra i calciatori, perché molti di loro sono ancora alle prese con il loro destino, non si sa che fine faranno. No? Destino che è anche un po' quello dell'Udinese, cioè mancano 2 settimane meno, insomma, alla fine del mercato e la squadra è sostanzialmente tutta da fare. Gotti solo il 1° settembre saprà quale sarà la rosa, come tutti gli allenatori quasi di Serie A, non è facile. No, ma è un classico, no, per l'Udinese, che attende gli ultimi giorni e più o meno sempre per rinforzarsi in quel settore che da quando non c'è più Totò Di Natale continua a essere un problema non risolto, no? Gli attaccanti, e finora anche quel ricorso all'ultimo momento per assicurarsi attaccanti anche di un certo nome con una certa carriera alle spalle non è che abbia dato grandi frutti. Vedremo quest'anno come andrà a finire. Per ora di sicuro c'è che se ne sono andati 2 giocatori molto importanti, però di consolante c'è che sono arrivati alcuni giocatori giovani che finora hanno dato buona prova di sé. Naturalmente bisognerà aspettare proprio dopo l'impegno con la nazionale per sapere che squadra avremo. L'Udinese continua a percorrere la strada che ha sempre percorso. Va lodata la società nel senso che è molto attenta a far quadrare i bilanci e via dicendo, qualche volta anche troppo, però bisogna dire che insomma rispetto a tante altre società almeno non ha questa situazione deficitaria assolutamente insostenibile. Però manca sempre il sostituto di De Paul ed è forse il tassello più difficile da trovare, no? È chiaro, De Paul è stato un giocatore straordinario che a Udine è completamente maturato, è arrivato che insomma c'era e non c'era, si sperava, e invece ha avuto proprio una parabola di progressione personale straordinaria. Bisogna dire che negli ultimi tempi io avevo la sensazione che fosse perfino diventato un pochino troppo importante, perché tutti pensavano che il problema era quello di dare la palla a De Paul, che poi avrebbe risolto lui le situazioni. In lui campo è lo stato sentivano bravissimo. troppo. E in campo sì, no? Tanti giocatori, soprattutto i giovani, poi pensavano di dare la palla sempre e solo a lui. Qualche volta gliela davano mettendolo anche in difficoltà, no? Facendogli il passaggio quando non era bene smarcato al limite della propria area. Lui giocava a tutto campo, naturalmente giocatore straordinario, però ogni tanto dava questa sensazione. L'ultima partita sta crescendo molto bene Pereira, che comunque aveva fatto anche lui ottimamente, però anche questi altri giovani ci serve necessariamente qualcosa in difesa. A centrocampo direi che potremmo anche considerarci abbastanza ben messi, mentre davanti serve che arrivi qualcuno. Solo che con gli ingaggi che ci sono, anche l'Udinese è molto brava a cercare di piluccare giocatori importanti che però quando va alla verifica dei fatti vede che magari li potrà avere in prestito o a poco prezzo per cartellino, ma l'ingaggio poi costituisce sempre
una difficoltà non facilmente superabile. Tra l'altro si nota che arriviamo all'ultimo a prendere i giocatori. Una volta l'Udinese programmava, a gennaio già aveva i giocatori per la stagione successiva, non si riesce più. No, non si riesce più per il semplice motivo che una volta all'inizio era solo l'Udinese che aveva questo scouting straordinario che nessun altro aveva a quei livelli lì, e quindi arrivava tranquillamente, sceglieva i giocatori giovani e via dicendo. Adesso lo scouting lo praticano un po' tutti e soprattutto c'è una situazione addirittura, se si può definire così, di spionaggio reciproco, per cui appena l'Udinese mette gli occhi su qualche giocatore intervengono gli altri che naturalmente hanno una potenza economica e una capacità di disporre di denaro che l'Udinese, secondo me anche a giusta ragione, non vuol misurarsi a quei livelli lì. Ma adesso pare che la nuova politica, il nuovo corso, insomma, sia quello di riuscire a fare una squadra per rimanere a galla, nel senso, Paron Pozzo prima della fine del campionato aveva detto a un certo punto speriamo di arrivare al 10° posto, che sarebbe un obiettivo, insomma, di sti tempi anche buono, però l'idea che c'è da fuori, parlando anche con colleghi insomma, a livello nazionale, è che l'Udinese cerchi sempre di fare una squadra per cui è sicura di averne 3 dietro che sicuramente sono messe peggio e si salva relativamente tranquillamente. È un nuovo modo di ragionare questo? È cambiato? Ma io direi che molto è determinato dal fatto che la squadra viene costruita troppo all'ultimo momento, no? Per cui anche l'intero esito dello scorso campionato è stato determinato da quella partenza disastrosa, no? Se tu perdi le prime 4 o 5 partite e fai pochi punti, poi recuperare è difficilissimo, no? Però non è che sia volontaria l'obiettivo di restare al di sopra della linea di galleggiamento delle retrocedende. Io sono convinto che l'Udinese voglia anche cercare di arrivare tra le prime 10 nella parte sinistra della classifica, e lì poi molto dipende anche da come stanno andando certe cose, no? Da tante Nell'ultimo variabili. campionato l'Udinese ha avuto troppi sbalzi di rendimento, no? Momenti di grande spolvero, altri momenti invece in cui perdeva anche delle partite che non avrebbe mai dovuto perdere. Cambierà in chiusura? Cambierà secondo te qualcosa o sarà un altro campionato così? Io spero che cambi, ma che cambi poi meglio. Io sono fiducioso che arrivi, guarda, qualcosa di buono lì in avanti. E se no cercheremo di fare con quello che abbiamo, anche se francamente Okaka per esempio sta stentando troppo a recuperare un minimo di condizione fisico-atletica, però potrebbe dare una mano anche lui. Io sono fiducioso di questi giovani, I giovani stanno facendo molto bene e c'è anche con i nuovi arrivati quest'anima argentina che continua a veleggiare in casa friulana e che finora insomma ha fatto bene.